Senigallia in Jets, Soul Jets Festival. Si alza il sipario al più grande evento Jets della regione Marche. Cinque concerti con i migliori talenti Jets. Cinque luglio, Nick the Nightfly, Sarah Jean Morris, Funk Off. Sei luglio, Gonzalo Rubalcaba Trio, Take Six. Sette luglio, Didi Bridgewater. I concerti si terranno nella suggestiva Piazza Garivaldi del Centro Storico. Un'atmosfera unica, dal lungomare al centro della città di Senigallia. Senigallia in Jets 2024, Soul Jets Festival. Dal 5 al 7 luglio, a Senigallia, Velvet Sound.